La volpe Lea E altre, quali? Ecco le due Schiena a schiena, non mangiano, o loro no, troppo belle Se ne vanno e... Zoc! Doppio cappio Oh, ma sono troppo criticona Ma cosa posso farci? È anche questione di... Simpatia Deliziosa, così spontanea, così naturale E poi come sorride Splendida, splendida torta Ma quella Leva alta la coppa E gentilmente brinda Che romantico lui Povera lei, come sono pettegola Ma cosa posso farci? È anche questione di... Amicizia Solo con certe donne la piccola volpe fa amicizia Perché a me una donna piace quando è... Proprio come è lei Sei così allegra Maglieria Leacril e i suoi colori Così dolce e femminile Una maglieria così morbida E poi così, così alla moda Maglieria Leacril e le sue fantasie E così simpatica, naturale, spontanea Così pratica E così viva Leacril La fibra viva E Leafil I due marchi per la vostra maglieria chatillon I due marchi per la vostra maglia E così viva E così viva E così viva E così viva